Sei un idiota, hai rovinato tutti Tutti questi anni a prendermela con me stessa e invece sei stata tu Tu l'hai uccisa Uccisa? No, non è morta E' andata dove sarei dovuta arrivare io, dove saresti potuta arrivare anche tu Cerca di spiegarti meglio, ti posso assicurare che te ne farò pentire avaramente Ti ho detto di tirare fuori la spada, te l'avevo detto Dove? Ehi, via! Madre Avalon! Non è un mito, non lo capisci? Non potrei mai capirlo Sto sprecando il fiato Da questo momento ogni tuo alito di vita è un mio regalo Non è un mito, non è un mito! Sì! Grazie.